Inizia così che poi anche se... Questa è lei, con la gamba di tutto il palco. Che è quella gamba là? E io ti faccio. No, mi hai fatto tutto il resto. Poi, mi hai fatto la gamba di tutto il palco. Dopo una cosa, di lavato il sentiero. Ha di lavato, ha di lavato il sentiero. No, della caccia, delle mani, della cuna... No, della caccia, della caccia.